Proprio oggi sono stata a San Vittore a parlare con mio padre che è in canela e gli ho detto che con te faccio l'amore, mi ha risposto di piantarti questa sera poi mi ha detto che sei un lato d'acqua e belli, rubi i polli, copertoni e lavadine non sei un tritto, non so, ma gli occhi belli e mi piaci perché sei un tipo fine ci han schedati alla questura, passeggiamo di notte sui bastion sarà bello far l'amore ai polloni, ma è più bello sotto un tetto su un bel sofà è la mia sentizione della morte